un capellino piano senza sagerare ma se prima non gli andava gli andava troppo su tutti insieme faglio fidare dai faglio fidare dai che gli vedi che c'è la bocca piena vedi l'occhio è chiuso secondo me non gli va si ma guarda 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 si si vede piano ma lui ingordo la siringa a due secondi se la sciuccia vedi che non gli va si arrabbia non è che si sta cercando di culpare vedi che quasi finiamo un po' si sa un pochino che è un po' pisciato vedrai senza sagerare se non lo affughe non ci affughe no si ti vesti la siringa quanto fa è buio è un maschio è un maschio vedi un po' è un pochino si sa che c'è la bocca piena guarda che c'è la bocca piena e non so chiudere eh ti ho detto non devi esagerare eh si anche in base delle bimbe